Bentrovati, nuovo appuntamento con la nostra agricoltura. Dunque prosegue il nostro viaggio tra le eccellenze del nostro territorio. C'è bisogno di tanta informazione, soprattutto per gli addetti al settore. Oggi ci troviamo a Cosenza perché c'è un'interessante iniziativa, perché si parla di qualità dell'olio extravergine di oliva calabrese, ma anche delle misure in campo per sostenere gli imprenditori agricoli. Siamo in compagnia di Alfonso Ruffolo, allora un'altra importante iniziativa proprio per diffondere questa cultura tra gli addetti al settore. Certo, l'impegno dell'organizzazione che mi onoro di rappresentare è volto dalla nascita dell'associazione dal 1982, dalla Costituzione, verso il produttore, verso chi è e chi fa il territorio, che poi alla fine è quel legame inscindibile tra prodotto e territorio, e soprattutto con la IGP Olio di Calabria si è materializzato e concretizzato questo, nella speranza che la IGP, strumento essenziale non dell'istituzione, non delle organizzazioni, ma dei produttori, abbia una forte impressione sul territorio stesso e che al di fuori dello stesso faccia conoscere i nostri prodotti in un certo modo. Proprio per questo convegni come quello di oggi o incontri come quello di oggi, che sono a coronamento di un anno di impegno dell'associazione, che in diversi incontri ha avuto la fortuna di incontrare numerosissime aziende agricole che, come dicevo prima, non sono più aziende agricole ma che devono essere imprese e che si devono organizzare in modo diverso sia per la produzione che per la distribuzione dei prodotti, quindi per la commercializzazione. E quindi voi avete invitato a questo tavolo un po' tutti gli attori principali, no? Per far sì che questo messaggio, questa cultura, ecco, possa passare. Certo, ci sono le istituzioni regionali e ci sono gli esperti del settore come Nomisma ed altri che avranno il compito di riassumere e di raccogliere quello che abbiamo fatto nel corso dell'anno, di portarlo e di calarlo nel territorio con il tentativo di cercare di organizzare un osservatorio per il settore, per il futuro e per soprattutto a favore del settore stesso. Ecco, questa è una delle prossime sfide, realizzare un osservatorio, come dicevo. Certo, e non è cosa estremamente semplice, è necessaria la collaborazione di tutti, è necessaria soprattutto la collaborazione delle istituzioni, e sentire articoli di giornale in cui si afferma decisioni vere della Comunità Europea, quella di consentire al commercio gli oli deodorati, per noi calabresi che con il sudore della fronte riusciamo a produrre un prodotto di eccellente qualità e senza essere smentito, senza timore di essere smentito, posso dire che forse è il migliore che ci sia nel mondo. Avere la concorrenza di oli deodorati è sicuramente non sleale, non scorretta, ma sicuramente a vantaggio di chi si vanta e che cerca di mettere sul mercato questo tipo di prodotto, a discapito soprattutto della qualità, a discapito del consumatore che, nonostante le informazioni, non riesce a distinguere quale sia un olio deodorato da un olio di estrema qualità, come può essere quello con il marchio IGP o il marchio DOP. Beh, dunque bisogna fare anche in questo caso rete per difendere il nostro prodotto di qualità. Un'ultima domanda, ma allora le finalità di questo progetto? Beh, le finalità iniziali penso che siano state tutte messe in atto e tutto il pensato è stato realizzato. La finalità principale è quella di divulgare, cioè di essere vicino a chi è oggi impresa agricola e cercare di raccontare nel migliore dei modi, nel modo più semplice, quelle che sono tutti gli obblighi burocratici da mettere in atto per il raggiungimento di alcuni finanziamenti, come può essere la domanda unica ed altri similari. Il nostro compito è stato quello di rimanere fortemente sul territorio, incontrare le aziende e raccontare in modo semplice e diretto e soprattutto fornire le aziende di materiale divulgativo al fine di renderle imprese. Allora, come dicevamo, al tavolo dei relatori anche le istituzioni regionali, ed è qui con me Mauro Dacri, che è il delegato proprio per l'agricoltura, questo settore così importante dell'economia calabrese che, ahimè, sta vivendo un periodo non proprio
facile, ci sono le proteste, le istanze del mondo agricolo, del mondo olivicolo, perché un po' questi imprenditori si sentono abbandonati dalle istituzioni, cioè le istituzioni dicono bisogna difendere le eccellenze, devono mettere in campo tutto quello che c'è da mettere in campo per difendere le eccellenze del territorio, anche tutelandoli contro una concorrenza che loro definiscono sleale da parte dei paesi stranieri. Allora la Regione come si sta muovendo per venire incontro alle esigenze dei nostri imprenditori agricoli? Ma questo è il secondo anno dove questo settore è in crisi, c'è una crisi di prezzo, l'anno scorso c'è stata la crisi che l'olio non si è venduto, quindi molti olivicoltori calabresi hanno ancora l'olio vecchio nelle loro aziende. Oggi si sta ripartendo, siamo già in piena campagna olearia dove abbiamo le problematiche, come poter vendere quest'olio, proprio il prezzo, non c'è vendita. Noi nei giorni scorsi abbiamo incontrato le associazioni olivicole, abbiamo incontrato Agrinsieme dove ha voluto un tavolo anche insieme al governatore dove abbiamo discusso e abbiamo fatto una piattaforma insieme a loro dove non è possibile che il nostro olio d'oliva viene venduto sotto le 3 euro, si parla di 2,70 euro, 2,80 euro, in alcuni casi ancora molto meno, qui non ci sono nemmeno le spese di produzione, quindi bisogna intervenire. Qual è la problematica? È inutile girarci intorno, io lo porterò nei tavoli ministeriali, lo sosterrò fortemente perché in giro c'è un sacco di olio europeo, quindi il nostro viene olio da fuori, viene lavorato in Italia e viene messo olio europeo. Questo fa sì che il prezzo scende giù. Questo non è più concepibile. Io capisco che c'è il libero mercato, liberi scambi, ma bisogna finire di fare confusione a consumatori e dire questo è olio che viene questo e questo olio italiano. Quindi dobbiamo iniziare a programmare e a ragionare così. Noi come regione quello che possiamo fare, ma io lo dissi già nello scorso mese quando abbiamo avuto un incontro nella commissione agricoltura al Senato dove ho detto vanno salvaguardate, vanno fatte norme che salvaguardano il nostro olio italiano perché per qualità il nostro olio italiano, calabrese, è superiore degli altri oli. Cosa chiediamo al Ministro nell'immediato? Chiediamo giustamente una moratoria dei debiti, perché le aziende sono indebitate, quindi una moratoria sui debiti. Chiediamo anche per quanto riguarda nell'immediato, sì, ha fatto un primo intervento il Ministro dove fa l'ammasso dell'olio, però in Calabria non abbiamo le strutture per poter ammassare l'olio, quindi chiediamo delle cose più speciali, un'attenzione per questo settore, se no questo è il primo settore in Calabria, se non interveniamo subito, quindi un intervento subito per quanto riguarda la strutturazione dei debiti, la moratoria, per quanto riguarda gli sgravi contributivi delle nostre aziende, perché le nostre aziende sono tutte aziende dove hanno tutti gli operai, tutti i braccianti assunti e quindi non possono competere con altri dove la manodopera viene sottopagata, non è come noi che ci sono delle regole diverse e poi la dobbiamo dire tutta fino in fondo, il nostro olio è sottoposto a altri oli che vengono da altre parti del mondo a controlli sanitari, a controlli molto più ferrei degli altri, quindi ha una qualità, quindi su questo noi dobbiamo battere e far capire al Ministro che c'è bisogno, perché quello che possiamo fare alle regioni noi facciamo, inutile che io finanzio i piani di sviluppo rurali, finanzio nuovi impianti, finanzio la trasformazione, facciamo delle belle aziende e poi come devo stare sul mercato, con il prezzo non ci stanno. Beh, come abbiamo visto sono molti i soggetti che insieme, seduti allo stesso tavolo, stanno affrontando questa importante problematica che riguarda un po' l'economia del nostro territorio regionale.
a sostenere concretamente il progetto Federterziaria Agricoltura, rappresentato da Giovanni Magliocchi, il presidente di questa, diciamo, neonata, ecco, realtà che si sta muovendo proprio da poco tempo sul mercato agroalimentare, per dare un contributo concreto, un sostegno concreto a questi imprenditori che, come abbiamo visto, abbiamo ascoltato anche dalle parole di Mauro Dacri, stanno vivendo un momento difficilissimo, una crisi che sta mettendo in ginocchio molte realtà anche storiche del nostro territorio. Sì, soprattutto in questi giorni vi è una forte crisi del mercato olivicolo, dove a fronte di una ingente produzione di prodotto di ottima qualità non si riesce a collocare questo prodotto sul mercato, vuoi per un problema di crisi di immissione sul mercato di oli extravergini di altri paesi, pensiamo su tutti la Spagna, vuoi perché proprio in questo momento manca quello che è un monitoraggio effettivo di quelle che sono le produzioni dal punto di vista del collocamento, della collocazione sul mercato degli oli extravergini di oliva, soprattutto calabresi. Noi sosteniamo come Federterziaria Agricoltura questo progetto, l'Associazione Olivicola e il progetto Evolab, proprio perché attraverso un processo che ormai dura da un anno, che ci vede coinvolti sui territori nel voler raccogliere le istanze degli agricoltori, è nata proprio l'idea di sostenere questo discorso di un osservatorio sul mercato dell'olio extravergine di oliva che possa essere una alternativa, una volta sviluppato, a quello che è oggi il cosiddetto borsino di Bari. Questo perché si vuole offrire ai produttori e anche ai canali di distribuzione e ai canali dei commercianti la possibilità di avere un prezzo chiaro e un prezzo remunerativo sia per le aziende sia per chi poi deve collocare e imbottigliare questo prodotto sul mercato. Un altro forte ausilio lo viene sicuramente dal consorzio IGP Olio di Calabria, dove anche attraverso questo progetto, attraverso Evolab, si informano i produttori si informano i produttori a fare qualità, perché uno degli strumenti che ha a disposizione la Calabria in questo momento è valorizzare quella che è la qualità del prodotto per spuntare un margine, un incremento di quello che è il valore della propria produzione e un prezzo più alto sui mercati, ma per farlo occorre creare delle strutture aggregative. Le OP sicuramente sono uno di quegli strumenti che consente ai produttori sia di ricevere servizi sia di creare una massa critica da collocare sul mercato, e se noi questa massa critica la identifichiamo con un marchio di qualità è certamente un valore aggiunto. Sicuramente è il tratto distintivo delle nostre produzioni, proprio la qualità, perché si investe tantissimo proprio per raggiungere questo obiettivo, ma la qualità ha un costo. Certo, ha un costo, e per le aziende ha un costo molto alto, perché bisogna ricordare che la qualità non è solo la certificazione. Oggi fra gli intervenuti c'è stato anche il presidente di Suolo e Salute Calabria, dove parlando di certificazioni il costo in sé non è molto alto, ma è quello che è dietro la certificazione, perché per ottenere la certificazione però l'azienda deve adeguarsi a un disciplinare di produzione. Allora, come sostenere in questo caso le aziende agricole? Se non si riesce a ridurre quello che è il gap di un prezzo di mercato, un prezzo di vendita, noi dobbiamo aumentare quello che è il differenziale tra il prezzo di vendita e i costi per l'azienda. Come si può intervenire? Qui subentra il ruolo di Federterziario, perché Federterziario offre una serie di servizi, quali ad esempio la formazione obbligatoria per quanto riguarda la sicurezza sul lavoro, i servizi di gestione anche amministrativa dell'azienda, la possibilità anche di essere seguiti dai tecnici, la possibilità anche di interloquire con quelle che sono le difficoltà per quanto riguarda la gestione contabile dell'azienda. Sono tutti dei servizi che, riservati agli associati, permettono a chi aderisce a Federterziario di ridurre quelli che sono i costi annuali dell'azienda, quindi a fronte di un prezzo che non riesce a decollare, minori costi rappresentano per l'azienda un maggior profitto. Insomma ci sono delle misure che la Regione Calabria ha messo in campo proprio per sostenere i nostri imprenditori agricoli, pensiamo ad esempio al PSR, però queste aziende, queste imprese si trovano a fare i conti, come abbiamo ascoltato, come più volte detto anche nel corso delle nostre trasmissioni, si trovano a fare i conti con una crisi
davvero strutturale che appunto sta creando non poche difficoltà. Giacomo Giovinazzo, lei è il direttore generale del Dipartimento Agricoltura della Regione Calabria. Insomma, c'è questa, diciamo, questa differenza: da una parte ci sono le misure in campo, dall'altra però le aziende non ce la fanno. Beh, è un problema, diciamo, della produzione oleicola, se vogliamo, è un problema, diciamo, ormai atavico, nel senso che purtroppo l'olio viene trattato come una commodities. Le commodities sono soggette alla domanda di mercato, domanda e offerta. In questo momento praticamente l'offerta sta superando la domanda, quindi i prezzi stanno avendo un'influenza netta diciamo, sul prezzo di vendita. Questo cosa comporta? Ovviamente comporta che il prezzo di vendita non riesce a coprire i costi di produzione. È un problema di confronto globale mondiale su cui però credo che l'Italia debba fare una riflessione, la debba fare l'Italia, la debba fare l'Europa. Se è vero come è vero, diciamo, che la nostra olivicoltura è il presidio, se vogliamo, anche, diciamo, di tipo ambientale, e l'orientamento, diciamo, della nostra olivicoltura è un orientamento, diciamo, agroambientale spinto, così come vuole la nuova programmazione, le sole misure, diciamo, del PSR a sostegno, benché, voglio dire, sono soldi ben spesi, non possono, diciamo, soddisfare un livello, diciamo, di attenzione e di protezione intelligente che deve essere fatto. Questo cosa significa? Significa innanzitutto impedire in maniera intelligente la presenza, diciamo, di oli non ben definiti sui mercati, significa praticamente spendere di più per far conoscere al consumatore. Io faccio sempre un esempio: noi nei nostri automezzi mettiamo, diciamo, un olio per il motore che costa 6 euro al litro almeno, spesso compriamo praticamente un olio che mettiamo nella nostra macchina, che è il nostro colpo, che costa 2,80 euro. Questo non è fattibile, cioè la qualità praticamente dei prodotti è una qualità che va collegata col prezzo. Da questo punto di vista devo dire che l'iniziativa di oggi serve a mettere a punto alcuni elementi, ma soprattutto noi spingiamo molto sull'aspetto della forzatura positiva sull'IGP Olio di Calabria. Credo che in questi giorni uscirà un ulteriore bando per la promozione dell'olio di Calabria, metteremo a bando un altro 1,5 milioni di euro. Questo perché noi dobbiamo far passare il messaggio che la Calabria produce oli di qualità, gli oli monovarietali, lo diremo, diciamo, anche oggi. Poi dopodiché va fatta una riflessione anche, diciamo, sugli interventi che dobbiamo fare sulla nostra olivicoltura. Gli interventi dell'olivicoltura sono interventi di lungo periodo, su 184.000 ettari, noi siamo una delle regioni che ha la maggiore superficie e quindi il problema su cui l'ente regione può intervenire è abbastanza limitato. Cioè, cosa voglio dire? Voglio dire che questa è una filiera nazionale, noi e la Puglia facciamo il 70%, quindi il 4 ci sarà un'importantissima riunione, un tavolo oleicolo convocato dal Ministro, però al netto, diciamo, delle problematiche come dire, che si affronteranno, lo Stato italiano, la nazione italiana deve prendere una sorta, diciamo, di presa d'atto che l'olivicoltura deve essere, diciamo, non protetta ma deve essere valorizzata. Se noi pensiamo che i soli fondi europei bastino per risolvere il problema dell'olivicoltura, non abbiamo capito niente. I fondi europei sono praticamente addizionali ad un effetto incentivante che i fondi nazionali devono praticamente portare. Quindi, dato che c'è questa discussione in atto, le filiere olivicole e agrumicole, voglio sempre ricordare, rappresentano per la Calabria delle filiere nazionali e l'intervento deve essere nazionale. La Calabria per una volta, vede dire, apripista per quanto riguarda un progetto interessante per sostenere proprio le imprese del territorio, le imprese agricole del territorio. Siamo in compagnia di Nicola Patrizzi, che è il presidente di Federterziario. Dicevamo la Calabria apripista perché è stata creata proprio Federterziario Agricoltura, che è una scommessa che parte proprio da questa regione, proprio per stare più vicino, no, alle aziende e sostenerle proprio in questo momento di crisi del settore agricolo, olivicolo in particolare.
Sì, allora Federterziario è una confederazione datoriale che opera da oltre 25 anni in tutta Italia, molto radicata sul territorio. La caratteristica è data dal fatto che opera attualmente con circa 70 associazioni provinciali. Le imprese aderenti a Federterziario sono multisettoriali. All'interno di Federterziario esistono poi delle federazioni quali quella del turismo, quella dei servizi, quella della sicurezza e la prossima settimana verrà formalizzata la nascita della prima federazione legata al mondo dell'agricoltura. Quindi una federazione che nasce su sollecitazione degli amici calabresi proprio per diciamo, fare quell'attività di lobby istituzionale propria delle associazioni come la nostra e portare all'attenzione delle istituzioni nazionali e regionali quelle che sono le istanze del settore agricolo partendo dalla Calabria, appunto. Insomma, una bella sfida proprio perché, come dicevamo, questo settore sta attraversando una crisi strutturale un po' da qualche anno. Ci sono molti imprenditori agricoli, olivicoli del territorio che si trovano proprio in serie difficoltà per una serie di ragioni. Sì, allora diciamo che è una vera sfida. Noi siamo piccoli come federazione, come associazione rispetto alle grandi istituzionalizzate, però partiamo dal basso. La nostra filosofia è quella di ripartire dai territori, cercare di essere il più vicino possibile alle imprese. Ovviamente la sfida del settore agricolo è cruciale perché la normativa europea, la concorrenza, una mancanza di una politica fiscale che possa aiutare soprattutto le piccolissime imprese, la politica del dumping dei costi che fanno paesi del bacino mediterraneo, anche la Spagna, pur stando nell'Europa, dei prezzi alla produzione che sono molto più bassi dei nostri, quindi tutto questo rischia di mettere in crisi il settore dell'olio, che è uno dei tanti, ma questo vale anche per le altre produzioni, quindi bisogna cercare di dare forza alle imprese e farlo con una sana azione di promozione istituzionale e di lobby politica a livello centrale e a livello regionale. Anche perché spesso le aziende lamentano questo, cioè lamentano la solitudine, non si sentono ascoltate, ecco, da parte delle istituzioni regionali e nazionali. Dicevamo, questo è un periodo difficile che va avanti da un po' di tempo, però fino ad oggi azioni concrete per sostenere questo importante settore dell'economia della regione non ce ne sono state, o meglio ci sono state delle misure, il PSR, però se non si combatte un problema più grande come ad esempio quello della concorrenza, come diceva lei, da parte di altri paesi europei ed extraeuropei che invadono i nostri mercati con prodotti di bassa qualità, insomma queste aziende per questo dicono noi ci sentiamo soli, non ci sentiamo tutelati. Sì, in pratica c'è una crisi della rappresentanza perché le grandi associazioni, i sindacati hanno perso quel contatto diretto con le imprese e quindi hanno smesso di fare proprio questa attività di rappresentanza. Noi ci proviamo, ricominciamo come dicevamo prima dal basso, bisogna essere presenti. Quindi la nostra filosofia ci vede presenti sia nei tavoli ministeriali che in quelli regionali, così come nei tavoli della programmazione della politica di coesione 2021-27 che stanno ripartendo in questi mesi, dove verranno prese delle scelte strategiche e verranno allocate delle risorse. Quindi è importante esserci, è importante in questi tavoli, soprattutto a livello regionale, riuscire a portare le istanze del territorio. Beh, abbiamo visto ci sono davvero tanti problemi che interessano il nostro mondo agricolo, olivicolo in particolare. Tra poco ne parleremo insieme a Denis Pantini che è il direttore agroalimentare di Nomisma, ma prima dobbiamo dare la linea alla regia pochi minuti, poi torneremo. Eccoci di nuovo in studio, allora siamo con Denis Pantini, abbiamo detto prima di andare in pubblicità direttore agroalimentare del settore agroalimentare di Nomisma. Oggi lei parla delle opportunità ma anche delle tante problematiche che interessano il mondo olivicolo calabrese. Sì, l'idea di oggi è quella di lanciare un osservatorio sull'olio d'oliva, sull'olio extravergine d'oliva della Calabria, con una particolare focalizzazione alla neonata IGP.
E questo perché in un momento in cui l'olio d'oliva in Italia non sta passando un felice momento, non solo in Calabria ma in generale a livello nazionale, anche se in realtà le opportunità per i nostri prodotti ci sono soprattutto sul mercato estero. Questo perché negli ultimi 5 anni si vedono importanti mercati come il Nord America ma anche il Medio Oriente che stanno sempre di più acquistando olio extravergine di qualità, di alto livello, e in questo l'Italia può fare sicuramente la sua parte, soprattutto anche l'olio calabrese, perché da alcuni studi che abbiamo realizzato, soprattutto sul mercato giapponese ma anche tedesco, emerge un'attenzione in particolare agli oli dei territori, e in questo, soprattutto in Germania, risulta che la Calabria è percepito come un ottimo territorio per oli dopo la Toscana e la Sicilia, quindi diciamo che le opportunità ci sono, vanno colte. Opportunità però all'estero, perché qui sul nostro territorio purtroppo l'olio italiano, ma parliamo in particolare dell'olio calabrese, sta subendo questa concorrenza da parte di oli di una qualità inferiore che vengono da altri paesi europei ed extraeuropei. Sì, c'è un problema sicuramente anche di sovrapproduzione a livello europeo determinato dalla Spagna, che non quest'anno ma la precedente campagna è arrivata a superare gli 1,8 milioni di tonnellate di prodotto, e questo ha generato un abbassamento dei prezzi che purtroppo ha trascinato tutti gli oli. La questione della Calabria sta anche nel fatto che proprio per una forte polverizzazione di frantoi di piccola dimensione la gran parte dell'olio viene venduto sfuso ad altri imbottigliatori e confezionatori di altre regioni, e questo fa sì che fondamentalmente gli stessi produttori, lo stesso olio sia succube di quelle che sono le quotazioni internazionali più che invece di quella che potrebbe essere una valorizzazione territoriale. Ci sono anche alcuni oli calabresi che vengono utilizzati per aggiustare, ecco, gli oli di una qualità inferiore. Assolutamente sì, ma questo è un problema non solo della Calabria, va detto, ma il comune mezzo Gaudio, anche se è chiaro che deve essere una situazione da migliorare, da superare, proprio, ripeto, in virtù di quelle opportunità che comunque sui mercati sembrano esserci. Quindi bisogna sostenere le imprese e accogliere queste opportunità. Assolutamente sì, utilizzando la leva appunto da un lato della denominazione ma dall'altro anche della valorizzazione territoriale, perché ripeto, c'è un consumatore che non guarda solo al prezzo, bisogna andare verso quel consumatore che invece è attento sia ai territori che alla qualità organolettica, e sappiamo come l'olio della Calabria abbia proprio questa particolarità di avere dei componenti anche salutistici molto superiori rispetto a quelli di altri oli. Presidente Magliocchi, oggi è dunque una interessante iniziativa, insomma si sta parlando concretamente, no, del sostegno alle aziende agricole e olivicole del territorio. Importante un consorzio, ad esempio come l'IGP Olio di Calabria, che insomma ha messo insieme tanti olivicoltori, tante imprese per raggiungere questo obiettivo che si deve perseguire per fare la differenza, la qualità, essere competitivi nonostante il periodo di crisi, nonostante le difficoltà strutturali che interessano molte aziende agricole e olivicole della nostra regione. Beh sì, diciamo che il consorzio dovrebbe essere la ciliegina, come si suol dire, no? Proprio per questi momenti di grande difficoltà che stiamo vivendo, specialmente in questi ultimi tempi, in questi ultimi giorni, dove ci portiamo appresso una crisi olivicola di scarso reddito e di scarsa produzione che si sta prolungando da circa 3 anni. Per cui il momento è difficile, è un momento sentito di grande difficoltà delle aziende olivicole, prezzi che sono purtroppo allo sbando, non c'è una concorrenza sleale da parte degli altri paesi con prodotti che tutto hanno tranne che il sapore dell'olio d'oliva. Tutte queste cose ovviamente ci portano ad intensificare quelle che sono le azioni di far conoscere meglio, far conoscere bene il nostro prodotto, oltre ovviamente a tutelare questo bene di grande rilevanza per l'economia della nostra
regione. E ci stiamo sforzando in questo senso di essere vicini agli olivicoltori per tutto quello che noi possiamo fare, per quanto possiamo essere utili, per quanto possiamo far portare il loro prodotto sui mercati, di essere vicini a loro appunto per dare un valore aggiunto a tutto ciò che è il prodotto olio, quel valore aggiunto che purtroppo manca, che purtroppo è da anni che non riusciamo ad ottenere nei confronti di quella slealità di concorrenziale che viviamo. Cioè il nostro, io ripeto continuamente e sarò forse anche ripetitivo, abbiamo un olio di grande qualità, un olio che salutisticamente, organoletticamente, per la nostra nutrizione è indispensabile. Noi dobbiamo preoccuparci di questo, dobbiamo mettere in risalto queste proprietà, questi valori del nostro prodotto, altrimenti se non difendiamo queste cose vuol dire che abbiamo perso tutta la nostra battaglia e in questo non possiamo essere lasciati soli. Le istituzioni devono esserci vicine, devono essere vicine agli olivicoltori in questo momento critico, ma essere vicini anche con la salvaguardia del Made in Italy, la salvaguardia di queste produzioni nostre, che sono le eccellenze, che gli altri non riescono a produrre con tutte le varie alchimie che potrebbero fare, però non riescono a produrre un prodotto come il nostro. E allora lo vogliamo difendere? Quello che ci rimane è questo, è avere la qualità. La qualità è italiana, la qualità ancora riusciamo a darla, però gli altri paesi emergenti si stanno anche loro adeguando e quindi dobbiamo incominciare a preoccuparci, dobbiamo essere preventivi a queste cose, altrimenti sarà una olivicoltura che oggi rappresenta un grande mercato, oggi rappresenta per la Calabria il secondo posto di produttori a livello nazionale, vorrà dire che da qui a qualche anno questo ambito gradino che abbiamo di essere secondi lo sparirà e saremo gli ultimi a danno di un comparto notevole per quello che vale. Cioè, noi l'agricoltura e l'olivicoltura in particolare aggrega 56.000 unità lavorative, di cui 46.000 sono dipendenti, gli altri 10 sono imprenditori agricoli a titolo principale coltivatori. Ecco, ci rendiamo conto di questo valore, sono 56.000 unità che sono poi famiglie che poi sono ulteriori persone, ulteriori necessità. Quindi cosa è il valore dell'olivicoltura oggi in Calabria? È questo, cioè è un'industria che non sono i 10 dipendenti, non sono i 100 dipendenti che perdono il lavoro e che non riescono a portare in famiglia quello che è il proprio reddito. Sono 56.000. E allora riflettiamoci a queste cose. La Calabria per l'olivicoltura economicamente ha un valore di 500 milioni l'anno di euro, 500 milioni di euro, che se li tramutiamo in miliardi sono 10, non riesco ho perso il conto. I numeri insomma sono importanti. Che sono numeri importantissimi, parliamo dei vecchi miliardi. E allora, se diciamo milioni, ma ancora siamo con la mente ai milioni in lire. Sono milioni di euro che sono miliardi di lire. E allora riflettiamo su queste cose. Anche la politica stia attenta a queste cose, specialmente per la Calabria. I nostri politici sull'agricoltura vedo un disinteresse notevole. Proprio, cioè oggi che ci sono 56.000 unità in precarietà, non se ne sente parlare da nessuna parte. Noi faremo una manifestazione alla Mezza Terme proprio per questo anche.
proprio per questo stato di cose, questo abbandono totale. Qua stiamo parlando di occupazione, di economie, di industrie, di aziende. Cioè è un complesso generale, non è una unità o qualche unità o centinaia di unità. Allora guardiamoli questi numeri, riflettiamo su questi numeri e riflettiamo sull'apporto economico che queste aziende portano. Oggi si parla in questo incontro di sostegno alle imprese agricole, alle crisi del comparto, le prospettive di questo settore, ma non dimentichiamoci le qualità, le caratteristiche dell'olio d'oliva. Noi spesso diciamo l'olio d'oliva fa bene, non è un condimento ma è un alimento. E questa è una cosa importantissima da sottolineare. Lo facciamo insieme a Roberto Cannataro, che è nutrizionista nonché ingegnere chimico, quindi partiamo da qui, proprio dalle caratteristiche, cioè ripetiamolo, perché l'olio di oliva fa bene. Ma in effetti a me piace riferirmi all'olio d'oliva come l'oro verde, dovrebbe essere veramente il nostro tesoro e anche realmente una delle basi davvero della dieta mediterranea, anche perché è una dei vegetali veramente endemici del Mediterraneo, cosa che, butto un esempio lì, i pomodori che ormai noi consideriamo nostra cultura, però in effetti ci sono venuti dall'America. L'ulivo invece è nel Mediterraneo da migliaia di anni, coltivato da migliaia di anni. E personalmente, ad esempio, da tecnico, da nutrizionista, non consiglio mai meno di 3-4 cucchiai al giorno di olio d'oliva. Perché comunque è un qualcosa che deve essere presente in qualsiasi tipo di dieta, persino che sia dimagrante, perché purtroppo a volte si fa l'errore di dire beh, voglio dimagrire, levo i grassi, taglio l'olio. Beh, ovviamente non bisogna eccedere, ma bisogna averne una quantità, ripeto, 4 cucchiai sono 40 grammi, quindi non poco, anche in una dieta che prevede un dimagrimento come obiettivo. Quindi insomma ci sono tante caratteristiche nutraceutiche anche dell'olio di oliva, noi parliamo di olio di oliva di qualità, insomma questi, cioè, come riconoscerlo? Di fatto sì, e in effetti questo vorrebbe essere anche un qualcosa da voler sottolineare e centrare anche qui proprio per fare conoscere il nostro olio, perché purtroppo ormai le tre caratteristiche sono un po' esempio riconoscimento di extravergine, ma che viene valutato solo in base all'acidità. Le caratteristiche tipo DOP, IGP, quindi territoriali, che però purtroppo non ci dicono niente di fatto su quella che sono le componenti dell'olio d'oliva. Quindi invece sottolineare questo e ad esempio imparare a riconoscere una differenza importante anche a livello organolettico tra l'acido e l'amaro dell'olio. Perché l'acido in effetti significa che è un olio di non buona qualità, perché significa che ci sono degli acidi grassi liberi nell'olio e quindi o le olive non sono state trattate bene, non sono state molite in maniera corretta o peggio ancora è avariato. Se invece ha un retrogusto amarognolo che a livello di gusto può piacere come non può piacere, però questo significa che l'olio d'oliva ha delle caratteristiche migliori, ovvero un contenuto maggiore in quella che sono l'oleuropeina ad esempio e tutti i derivati di essa che hanno delle caratteristiche importantissime, sono degli antiossidanti e quindi combattono i tanto temuti radicali liberi, purtroppo causa persino anche di tumore, ma spingono il nostro organismo a rispondere contro quello che sono gli agenti esterni ed è appunto l'azione nutrigenomica, ovvero la nutrizione che attiva i nostri geni e ci fa rispondere meglio a quello che sono gli agenti esterni. E questo dipende proprio da come sono state trattate le olive e l'ulivo stesso, quindi una coltivazione intensiva, come purtroppo ormai si assiste in altri paesi per aumentare la produzione, ne limita il quantitativo ed è per questo che il nostro olio, che ancora spesso con dei limiti viene trattato ancora come si faceva centinaia di anni fa, ha probabilmente un quantitativo maggiore di queste sostanze, il che però andrebbe più sottolineato e proposto anche, diciamo, al pubblico. Certo, l'informazione è importantissima, cioè la gente, il consumatore deve sapere quello che va a mettere nel piatto e come dicevamo non è un condimento ma è un alimento, quando è di bassa qualità, quando non c'è quell'attenzione nella coltivazione, nella raccolta, nella trasformazione, purtroppo queste qualità
anche l'olio si perdono. Sì, si perdono, comunque sono purtroppo molto, molto limitate. Anche la conservazione stessa, un'altra cosa che mi piace sottolineare, ormai ne vedo poche, però la bottiglia. La bottiglia è giusto che sia verde. Una bottiglia bianca, trasparente, purtroppo è scorretto, perché lascia passare la luce che, incontrando la clorofilla che normalmente è presente nell'olio, gli dà proprio quel colore verde o giallo, fa sì che si ossidi più facilmente. E invece una bottiglia verde va benissimo, anche detta, come lo diremmo noi, la famosa latta o lannia, come si diceva in dialetto, però l'alluminio andrebbe bene perché comunque isola completamente. Non va bene assolutamente la plastica. Deve essere usato, magari compro l'olio, lo trasporto, ma lo travaso immediatamente, perché la plastica, essendo affine all'olio, passa letteralmente nell'olio e quindi conservarlo a lungo è assolutamente da sconsigliare. E poi un'ultima cosa, sfatiamo questi falsi miti, si preferisce, parlavamo prima delle persone che sono a dieta, un regime calorico controllato, si utilizzano quegli oli light, cosiddetti light, anche per friggere, ma anche per la frittura, se fatta bene con un olio di qualità, non fa ingrassare. Assolutamente, ma non solo, vado oltre, a parte il fatto che vedo consumare a più di uno l'olio di cocco, che sì, nutrizionalmente è anche valido, però noi che abbiamo l'olio d'oliva di qualità, magari prodotto anche, non dico a chilometro zero, ma dietro l'angolo, per me è un omicidio considerare l'olio di cocco, poi che sia valido nutrizionalmente, ok. E un'altra cosa che invece voglio dire a proposito della frittura, che non solo non fa ingrassare, ma non è pericoloso, perché l'olio d'oliva ha un punto di fumo elevato, quindi resiste bene al calore, ma non solo, grazie ai polifenoli e alla vitamina E, inibisce la produzione di quelle sostanze che invece si producono durante la frittura e il riscaldamento. Quindi ben venga assolutamente all'olio d'oliva, a patto che magari la frittura non si faccia regolarmente, però quando si fa, olio d'oliva. E vorrei dire ancora un'altra cosa che sembra lezione di cucina, non da nutrizionista o da ingegnere chimico, quello che consideriamo il famoso soffritto. Ovvero, io a volte mi capita nei miei programmi nutrizionali di consigliare, ma faccio un esempio stupido, la pasta al tonno. A volte le persone prendono la pasta, la scaldano, mettono la scatoletta e la girano. È terribile, io non mangerei mai così. Invece, facendo veramente un soffritto, ovvero 20 secondi il tonno con la cipolla, sfumo con il vino bianco e passo il pomodorino, e a livello organolettico è piacevole, quasi non mi sembra di essere a dieta, ma con quel periodo, con quel tempo breve, non ho rovinato le caratteristiche dell'olio d'oliva, proprio perché resiste bene a quelle temperature grazie anche agli elementi che ha, però a livello di gusto cambia completamente e penso che questo sia anche importante proprio per il proseguo di un corretto stile di vita, non solo di un periodo che mi metta magari alla prova per ottenere dei risultati, per fare sì che la mia dieta o comunque alimentazione diventi stile di vita e l'olio d'oliva dovrebbe farne parte integrante. Allora, l'agricoltura di qualità, il percorso da intraprendere per sostenere le imprese agricole. Oggi questo interessante dibattito, incontro diverse le voci che abbiamo ascoltato durante la nostra trasmissione, protagonisti di questo convegno davvero molto interessante, Nino Iannotta. Allora, questa diciamo è un primo passo, può essere un primo passo per sostenere concretamente gli imprenditori, gli olivicoltori calabresi, le loro esigenze e quindi puntare sempre più ad ottenere un olio di qualità come quello che fanno i nostri produttori, ma anche educare, sensibilizzare i consumatori a prendere, consumare, inserire nel loro paniere alimentare solo olio di oliva di qualità. Ho sentito stamattina queste relazioni particolarmente interessanti, mi è sembrata quella del dottor Pantini di Nomisma, il quale è l'ideatore e il propugnatore di questa iniziativa che il GP Olio di Calabria ha messo in campo, che è quello di creare un osservatorio a fini economici per favorire le strategie di vendita e di prezzi dell'olio d'oliva. Noi sappiamo bene che abbiamo un problema su questo piano perché a fronte di consumi sempre più stabili non si incrementano purtroppo,
abbiamo di contro una giacenza di prodotto che stenta a tirsi, per cui da qui nasce il problema del prezzo, il prezzo sempre basso e l'olio che non si vende. Allora la possibilità di avere un osservatorio che faccia delle indagini sui mercati non solo nazionali ma anche internazionali per favorire questa vendita, soprattutto l'export dell'olio d'oliva, mi sembra una cosa molto importante, anche perché a mio giudizio è molto importante trasmettere una conoscenza di quello che è l'olio, perché olio di qualità, d'accordo, noi tutti parliamo olio di qualità, l'olio di qualità sensoriale, organolettico, l'olio di qualità buono con i parametri merceologici, però quello che devono capire, questo anche in sede COI viene dibattuto spesso questo discorso, è la qualità dal punto di vista salutistico, che è quello che effettivamente fa fare un salto di qualità al prodotto olio d'oliva ed è quello per il quale il consumatore, se chiamato a un piccolo maggiore sborso, deve poter rispondere. Io ho visto i dati mostrati sui mercati mondiali, sono rimasto esterrefatto adesso i dati che ha mostrato Pandini di Nomisma. Cioè al primo posto dei paesi in termini di incremento percentuale nel mondo di olio d'oliva sono i paesi arabi, gli Emirati Arabi, perché sono i paesi che hanno maggiore disponibilità economica e hanno anche una maggiore sensibilità verso l'aspetto salutistico e quindi sono più propensi a pagare, oltre naturalmente al mercato degli Stati Uniti che ferma al 10%, ma nei paesi arabi siamo arrivati al 23%. Un'altra sorprendente realtà è l'India, dove praticamente c'è un'altissima percentuale di morti per malattie cardiovascolari, allora hanno capito che devono abbandonare la vecchia cultura tradizionale inglese a cui loro sono sottoposti dai tempi del Commonwealth e passare agli oli vegetali, fluidi, polinsaturi come sono questi dell'olio d'oliva. Anche lì sono stati chiamati ad un esborso e rispondono a queste esigenze. Quindi questa è la strategia di cui si sta parlando a livello internazionale di mercati stamattina. Però io ho la cultura del ricercatore, sono un agronomo, per cui ritorno sempre al punto di partenza, tanto per rispondere anche agli interventi che sono stati fatti dal punto di vista istituzionale, politico-istituzionale, che pur stamattina ci sono stati da parte della Regione Calabria. Ma la qualità, sì, va riconosciuta, deve essere ben retribuita, però bisogna costruirla e per costruirla bisogna andare in campo. Bisogna farla in campo. Allora noi per esempio in Calabria non possiamo mantenere strutture produttive così vecchie come sono quelle nostre, che sono praticamente molto difficoltosamente coltivabili da un punto di vista razionale, da un punto di vista moderno della coltivazione. Penso non solo anche alle grandi aree, la piana di Gioia Tauro, la piana di Rossano. Quindi bisogna fare delle ristrutturazioni, bisogna fare degli ammodernamenti. Allora questi ammodernamenti non è che possiamo chiamare direttamente gli olivicoltori su aziende che hanno una superficie, aziende che hanno per superficie media circa 4 ettari, quindi sono piccolissime, non possono sostenere investimenti tali da poter fare le rivoluzioni dal punto di vista culturale. C'è bisogno che il pubblico intervenga, in questo caso le istituzioni, soprattutto quelle che detengono i tesoretti e i finanziamenti, per poter favorire questa trasformazione e poi sì che noi abbiamo tutte le potenzialità per fare prodotti di eccellenza a livello mondiale e allora sì che possiamo presentarci su questi grandi mercati con questa grande qualità anche certificata attraverso i marchi che abbiamo DOP e IGP. Grazie, il tempo a nostra disposizione è terminato, oggi davvero un interessante confronto, come dicevo prima, tra più attori, quindi questo è l'obiettivo, far valere la qualità dei nostri prodotti che devono resistere chiaramente a quei prodotti che arrivano dall'estero che sono purtroppo di scarsa qualità e che potrebbero far male anche alla salute. Allora io mi devo fermare, grazie a Nino Iannotta, grazie a tutti gli ospiti che sono intervenuti nel corso di questa trasmissione, ci vedremo la prossima settimana, arrivederci.